Rugby House. Sfida tra la capolista, l'Estra Cavalieri Prato, che schiera Wakaru estremo, Maffi, Majstorovic, Van Grunkov, Murger nella linea dei tre quarti, poi Alberto Chiesa, Stefano Canale la mediana, quindi Socheta, Cristiano Belardo la terza linea. I saltatori sono Wouter Moore e Luca Beccaris, e quindi Borsi, Giovanchelli, Poloni la prima linea dei lanieri. Quanto riguarda invece la Femici Z, Rugby Delta Rovigo, Basson estremo, poi Zorzi, Pace, Van Niekerk, Bacchetti, German Bustos e Miki Zanirato in mediana, Guzman a rientro, poi Hanauer, Persico la terza linea, Montariola e Reato i saltatori, prima linea costituita da Luigi Milani a sinistra, Luke Maoni a tallonatore e Vittorio Golfetti a destra. Palla recuperata da Rovigo con Van Niekerk, siamo ad un passo dalla linea di meta del Prato, Rovigo va a caccia del pallone per cercare di sfruttare subito questo pallone da intercetto. Van Niekerk ancora servito da German Bustos, e poi c'è un intervento dell'arbitro, il signor Mancini di Frascati, che interrompe il gioco e comanda una linea di fuorigioco non rispettata da parte della linea dei tre quarti del Prato. Primo minuto, centra i pali German Bustos per il Rovigo. La palla sguscia fuori, viene servita adesso alla linea dei tre quarti, placcaggio della difesa del Rovigo, ancora reverse pass di Stefano Canale, un ex in campo, Rima Wakaru, inserimento, Giovanchelli, il capitano dei lanieri, a un passo dalla linea di meta. Altro raggruppamento è la quarta fase da parte dei Cavalieri, che sono partiti dunque sparati per reagire alla marcatura realizzata da Bustos al primo minuto. Ancora siamo nell'area dei 22 del Rovigo, che si oppone in difesa con il pacchetto a questa gestione. Ora fuori del pallone, ancora un intercetto però della difesa del Rovigo. A questo punto recuperano la palla i giocatori del Prato, che vanno in meta, ma c'è un passaggio in avanti involontario. Tribuna piena di tifosi, quella dello stadio Chersoni di Prato, tentativo di Wakarua e il pallone esce di lato, niente da fare, dunque punteggio invariato al 12° minuto. Il Rovigo riparte attorno al pack come al solito col suo leader Mahoney, palla fuori, break di Van Niekerk, ancora una volta pesta sui piedi e guadagna 10 metri, Zanirato in seconda fase, Bustos, Rovigo con la superiorità al largo e poi purtroppo un passaggio vanificato di Basson, ma l'arbitro Mancini interviene per il fuorigioco della linea dei tre quarti pratese, penalty per il Rovigo. Tentativo dell'estremo del Rovigo da quasi da metà campo di centrare i pali, la palla oltrepassa la linea di meta ma all'esterno, e quindi niente da fare per il Rovigo in possesso di palla, e va in spinta il pack rosso-blu. Pulizia del pallone molto efficace, entra anche Luigi Milani a correggere la traiettoria di spinta del pack, rolling mall del Rovigo, pallone fuori, German Bustos, up and under del Rovigo alla caccia del pallone Van Niekerk, ma attenzione, viene scavalcato Murger, Van Niekerk recupera il pallone e viene poi placcato in pochi metri dalla bandierina, la palla va in out. Rimessa per il Rovigo, questa volta la palla viene conquistata dal Prato, che ruba dunque la prima introduzione al Rovigo e cerca ora di contrattaccare con Chiesa al piede, naturalmente nonostante il vento fortissimo a creare scompiglio nelle difese. Recupera Basson, che viene placcato, riparte il Rovigo con Zanirato in corridoio, Samuele Pace, Zorzi trova il break, il mediano del Rovigo, Luke Maoni, e non lo ferma nessuno, Luke Maoni, ed è meta del Rovigo. Incredibile azione da pallone di recupero dei rossoblu, che vanno in meta con il capitano Luke Maoni, imbeccato da un assist di Alberto Zorzi. Trasformazione di German Bustos, dunque il Rovigo oltre il break nel primo tempo contro i Cavalieri Prato. Oltre il tempo finale, calcio di German Bustos che passa a lato. Giovanchelli recupera poi il pallone Belardo per il Prato da questa rimessa laterale.
all'altezza della metà campo. Seconda fase con il pack per i padroni di casa. Il Rovigo contesta il pallone, gioca a terra, ma la palla esce. Chiesa per Socheta, che è rientrato dopo i 10 minuti di penalità, ma la difesa del Rovigo impedisce di giocare il pallone. Interviene Mancini perché il Rovigo sta giocando veramente con una indisciplina eccessiva. Ed ecco il tentativo dell'estremo del Prato, Wakarua, la palla centra i pali. 10 minuti del secondo tempo, tentativo di Bustos, la palla centra i pali e dunque ristabilisce le distanze il mediano d'apertura di Mendoza. Ci riprova ancora con Beccaris a tenere vivo l'ovale il Prato nell'area dei 22 del Rovigo. Altri 2 metri guadagnati dal pack dei Cavalieri. Pick and go da parte degli avanti in maglia nera, e poi c'è un penalty che Mancini assegna. I giocatori del Rovigo placano, ma poi non si tolgono dal punto del placcaggio. E siamo nell'overtime. Questo tentativo di Wakarua che centra i pali e dunque porta sul 13-6. Punto di bonus per i padroni di casa, ma grande importantissima vittoria della Femici Z Rugby Rovigo Delta, che spugna il campo della capolista, guadagna 4 punti e va in testa alla classifica del campionato di eccellenza di rugby italiano. Man of the match Aaron Persico a completare una giornata felice, macchiata forse solo dall'infortunio di Hanauer e di Van Nicker, che dunque legittima la soddisfazione dei rossoblù e dei tanti tifosi del Rovigo giunti qui al Chersoni di Prato per festeggiare i propri beniamini.